Pronti? Via! Pronti? Via! Vieni qua, vieni qui. Dai, arrivi prima. Pronti? Pronti? Via! Corri, corri, corri! Allora, torniamo lì. Pronti? Via! Pronti? Pronti? via via corri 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 pronti pronti via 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 Pronti Via Ready Steady Go Go Ready Steady Go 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 Do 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 Elliot, Elliot Where's Elliot? Barry Hello Sì, sì, sì. Are you training for the olympics? Eh? Go on, yay! Pep pep! Pep pep pep! Pep pep pe pep pep!